Le cose che non vuoi sentirti dire. Ti dirò le cose che non vuoi sentirti dire, non in un modo ostile, anche se sono le più cattive. In un mondo malato in cui devi essere alla moda per essere accettato e finire a seguir la folla, in un mondo in cui ti stimano la vita più lunga del pianeta in cui sei. Ti senti sempre piccolo e ti ritrovi a seguir la tua ombra per riscoprire chi sei.